Ti amo tesoro, eccone un altro coniglietta, avanti da brava, apri la bocca, voglio che resti qui ancora per un bel po', hai capito? Non voglio che saldi il conto e te ne... E che cazzo, Ramona, non puoi scorreggiare come un dannatissimo mulo da so, ma fai delle puzze tremende tesoro, cazzo. Mi dispiace a disturbarti Earl, ma ci servono tutti gli uomini operativi, si è scatenato un gran casino. Forza delle armi e munizioni, ci vediamo da mio fratello. Ricevuto, ci vediamo là. Devi mangiare in fretta tesoro, su ma... Non ti va?